Affamati sono, piccolini. Andate a mangiare, andate, andate. Piano. Bella. Vai a mangiare, piccolina. Vai, giordiolina. Giordiolina. Bella. Domani vi catturiamo. Qua sotto c'è il grigio. Non si sa se è maschio o femmina. Queste due saranno femmine al 100%. Ma questa pure, secondo me, Eric. Questa è in allattamento. Questa ha le tette a terra. La grigia ha le tette a terra. Questa sta allattando, la grigia. La grigia non si può catturare. Vedi che ha le tette calate? No. Sì, l'ho vista io. Guarda, c'ha le tettine. Bella. No, Eric, non andare indietro, che li spaventi. In avanti. Li spaventi. Andate a mangiare, tranquilla. Quei bastardi qua hanno deciso che deve stare la casetta. Piccole, poverina. Povera creatura. Innocenti. L'ha riparato, gli dava fastidio.